Qui davanti alla nostra postazione, ecco, questo è il motorino con la musica a supporto del gruppo dei Galletti. Adesso un gruppo con gli insetti, le coccinelle e gli insetti, un altro gruppo molto simpatico. Come vedete la gente ha avuto modo di sbizzarrire la propria fantasia e sono venuti fuori dei costumi abbastanza simpatici, quasi tutti molto ben curati. Le bandierine dell'Organizzazione delle Nazioni Unite, ecco la bandiera americana, c'è la Turchia, vediamo la Grecia, vediamo la bandiera italiana, ci sono un po' tutte, ecco, non stiamo qui adesso a contarle perché sarebbe oltremodo difficoltoso. Un gruppo che ancora però non riusciamo a presentarvi perché non ha un tabellone con su scritto un nome. Adesso proveremo a chiedere a qualcuno del gruppo stesso. Ecco, come si chiama il vostro gruppo? Soldati inglesi, grazie. Ok, grazie. Allora erano, come vi dicevo, soldati inglesi che sfilano al rullo dei tamburi. Adesso ecco arrivare un gruppo che sembra molto ben curato nei costumi, è un gruppo di indiani in costume tradizionale, odalische, è un gruppo molto elegante. Ecco, continuo a spostarmi, entriamo nel contesto di quest'altro gruppo. Mi vuoi parlare del tuo gruppo? Cosa vuole sapere in preciso? Ecco, non lo so, cosa siete, cosa rappresentate, quanti siete? Allora, siamo in 45 e rappresentiamo l'India, praticamente che solo a Carnevale si può portare, diciamo, come si dice, un'idea, no? Solo a Carnevale si può realizzare, abbiamo portato questa figura dell'India, no? Che sembra un po' crea un po' di mistero. Ecco, ci sono visto anche i serpenti dentro la cesta. Serpente, esatto, il tipico elefante che si muove tutto, la testa, la proboscide, tutto completamente. È più di 3 mesi che lavoriamo. Grazie, auguri allora, buon divertimento. Commento qui in mezzo alla pazza folla di Sciacca. Ecco il barrito dell'elefante, molto indovinato. Come vedete c'è tutto in questo carro. Molto simpatico veramente, ecco vi dicevo, oltre a me, ecco fra i personaggi di Walt Disney, mentre intanto ai lati nella strada sfilano altri gruppi, altri Topolino che sono passati in questo momento e che non sono inseriti nel corteo. Come vedete ci sono dei paperi, c'è Rocker Duck, ci sono i bassotti, c'è Paperone, c'è Pippo, Pluto, Paperino, Topolino, Paperina, sono un po' tutti, sono i nipotini, qui, qua, ecco, quindi come vedete molta fantasia, anche questi sono molto curati, con dei faccioni in cartapesta che arrivano a completare egregiamente i costumi che sono molto ben curati in panno pesante. Dalla taverna, intanto ci sono tutta una serie di botti di tutte le grandezze che portano anche delle pubblicità di alcuni vini della nostra zona ed è giusto che sia anche così. Ecco, vino Scialuso, vino Milenuso, Cronione distilleria, vino fatto pure qua a Racina, dice un'altra botte. Che vengono fuori. Ecco, andata anche questa taverna. Mentre in controsenso arrivano delle farfalle splendide che probabilmente andranno a inserirsi nel gruppone per poi fare la loro regolare sfilata. Adesso c'è in arrivo il gruppo dell'Italia che è contrassegnato anche questo con dei riferimenti di carattere politico nazionale.
Un gruppo molto simpatico, molto ben curato questo delle farfalle, e che se non andiamo errati è il gruppo che nel carnevale scorso si era combinato molto simpaticamente da lattine. Le farfalle si sono inserite di prepotenza in questa sfilata molto simpaticamente. Il carro, occorre organizzare la coreografia, provare, seguire, insomma un lavoraccio veramente d'inferno. Ed ecco ancora un altro gruppo che segue dietro. Un altro gruppo che segue dietro, adesso chiederemo così meglio. Sì. Dio solo. E andiamo ancora avanti, andiamo incontro agli altri gruppi che arrivano. Ancora una volta un gruppo che si intitola a Walt Disney, un gruppo di Topolino, anche questi molto ben fatti, molto ben curati, con degli enormi testoni che sono simpaticissimi. Gruppo mascherato, di che segno sei? Di che segno sei? Fa tra gente manetate e di picciotte schiette. Ecco un gruppo quindi tutto improntato all'astrologia. Ecco Stefano, che gruppo è il vostro questa volta? Voi siete siete ormai sì. Famosi per... Siamo presenti ogni anno noi, anche se dovremmo essere sdegnati praticamente per quello che succede durante il periodo di preparazione del carnevale stesso. Noi siamo autonomi, non siamo iscritti perché abbiamo appunto rivendicato questa situazione comunale che anche questa volta ha lasciato tantissimo a desiderare, e quindi noi ci siamo isolati organizzando un gruppo autonomo. Però siamo sempre presenti in questa manifestazione perché crediamo nel folklore e nel carnevale di Trieste. Avete dimostrato di essere affettuosamente Sempre. amici del carnevale. Ok, grazie e buon divertimento a tutti. Bellissima coreografia. Ecco, voi l'anno scorso mi pare di ricordare eravate vestiti da spagnoli. Sì, l'anno scorso pure, 2 anni fa abbiamo fatto Riasciacca, quest'anno abbiamo voluto fare gli aironi. Ecco. Anche questo è un gruppo molto ben curato nei costumi, ma anche nei balletti, come vedete. Ecco, come vedete, una gran fatica di questi ragazzi che veramente fanno come pazzi, ma si divertono e stanno regalando veramente una grossa fetta di buon umore, di allegria, di spensieratezza a questa città che vive, specialmente in questi ultimi periodi, ha vissuto giorni assai tormentati. Ecco Maria, chiamiamo Maria un attimo. Maria, questo cambio di gruppo quest'anno perché? Non ti so rispondere veramente. In che senso vuoi dire questo cambio di gruppo? No, non lo so, l'anno scorso l'ho visto con altri ragazzi, adesso quest'anno ti vedo un altro gruppo. È successo un po' di disastro, si sanno un po'
i bisticci che ci sono nelle varie compagnie dopo il carnevale. Senti, cosa vi costa in termini di tempo organizzare una coreografia come quella che avete fatto voi? Un balletto così? Tanta fatica. Tanta fatica, tanto ma vi divertite comunque? Sì. Ciao, Per questo buon divertimento. Parlare. Perfetto, ecco, abbiamo qui il volontario che parla, se lo fate vedere. Ecco, nel vostro gruppo mi pare che c'è un intento chiaramente polemico nei confronti dell'amministrazione comunale e di come viene tenuto il paese. Ecco, perché avete fatto questo gruppo? Perché i netturbini a Sciacca passano raramente e così noi abbiamo fatto una caricatura di questi netturbini. Ecco, avete fatto bene, allora forza con le scope ragazzi. Ed eccoci al primo carro, il primo carro che ci capita a tiro e che si inserisce in questa grande sfilata di questo carnevale di oggi. Ecco, due parole su questo carro. Due parole su questo carro, sul vostro... Questo l'abbiamo realizzato tutti con gli amici dello scialo. Ecco, il vostro carro si chiama Un mare di guai, perché? Mare di guai, sì. Un mare di guai. Perché? Perché avete dato questo nome al carro? Questo nome al carro per dare una cucina, per ricordo. Oh. Ok, in bocca al lupo allora, auguri. Ecco, nel carro come vedete spicca ancora una volta la politica nazionale con un presidente Pertini in primissimo piano. Io credo, ci consente un attimo, io vorrei fare un attimino una cosa, ecco, perché la vedo a lei che è talmente graziosa che non vale la pena farla vedere col velo davanti. Ecco, glielo togliamo per favore, Principe Danilo, aiutami, grazie. Ecco, facciamo inquadrare la nostra protagonista. Ecco, continuate pure a ballare mentre noi vi riprendiamo, grazie. Ecco, molto simpatiche queste ragazzine, veramente molto graziose, che si esibiscono in una coreografia di danza classica. Come vedete c'è tutto nel carnevale di Sciacca. Ecco, andiamo ancora dentro il gruppo e continuiamo a fare la nostra strada. Ripetere a Paola, come fate voi a danzare così, vestite così, con questo freddo? Lo sentiamo un po' di freddo, però solo l'allegria che già ci tiene. Ecco, è ballare che vi riscalda. Sì. Allora, buon carnevale. Grazie. Ciao. Ciò che hanno fatto a Canale 5, no? Prevedissimo 84 e sulla satira di carnevale, La solita situazione politica italiana, eccetera. di Crackis. Ok, e il Crackis quest'anno è un bersaglio per tutti. Allora, auguri. E lasciamo le farfalle, abbiamo ancora altri gruppi, come vedete una continua teoria che dura ormai da più di 2 ore. Ecco, anche qui ci sono delle figure molto simpatiche, di animali, di lupi.
E anche qui è un carro con delle evidentissime allusioni di carattere politico nazionale, con un enorme Craxi che troneggia al centro del carro. Il carnevale di Sciacca ha rispecchiato la tradizione, ancora una volta vengono messi alla berlina i problemi legati alla vita stessa del popolo italiano e ci sono dei grossi problemi legati al superamento di questi cavi. Buonasera, Il freddo è... Stiamo picchiando una polmonite, e il vento gelido purtroppo. Ecco, tutti tirano per sta seggia, è una evidentissima allusione alla situazione politica locale, con i problemi, i tantissimi problemi che sono sorti e che continuamente continuano a venire fuori a Sciacca. Ecco, qui adesso per la prima volta invece già siamo a contatto con un carro che è già illuminato, perché come vedete c'è anche un impianto scenico molto bello. Il carro si chiama Ali Babaluci e anche qui c'è un riferimento particolare alla storia di Ali Baba e dei suoi ladroni. Sono i fratelli Soldano, i costruttori di questo carro, e vediamo se riusciamo a pescare uno dei due, ma probabilmente non ci sono. Comunque vi mostriamo, eccolo qua, adesso ne vediamo uno. Eccolo qua, ne abbiamo pescato uno dei due. Due parole sul tuo carro. Ma insomma, questo rappresenta Ali Baba e tutti i suoi politici che ci vanno appresso, si stanno surfando fra loro praticamente. Rimprovano a Craxi dove dice che cosa vuoi fare dopo 30 anni che noi stiamo a comandare, arrivi tu e poi come aggiustare tutte cose, invece no, non ha fatto niente di bello. Ok, grazie, auguri. Ecco, quindi ancora una volta, come vedete, riferimenti alla situazione politica nazionale. E qui c'è Luigi Bilello, che è un altro vecchio, possiamo dirlo, vecchio costruttore di carri di Sciacca. Il tuo carro di quest'anno? La doppia faccia della medaglia. Ecco, cosa volete dire? Il carro stesso parla, perché voglio dire, tutto e niente. Che parliamo di droga, parliamo di sequestri, parliamo di sciaccamari, parliamo un po' di tutto. Ecco, quindi toccate un po' tutti gli argomenti di carattere nazionale ma anche locale. Nazionale e locale, anzitutto. Ecco, ci stiamo avvicinando al gruppo Lo Canta Storie. Carro allegorico Lo Canta Storie. Ecco, il professore Ingrande, vediamo due parole con Sarino Ingrande, due parole sul vostro carro. Cosa rappresenta? Rappresenta Francesca Cellacelli, no? Che a un certo punto si presenta, rivive di nuovo e si vuole presentare dal carro di San Monao. Ecco, perfetto, quindi è un carro con riferimenti locali. Esatto, senza dubbio. Questo carro che è iniziato e non si può mai finire. Ok, grazie, arrivederci. In bocca al lupo anche a voi.
Andiamo avanti, ancora un carro, Italia Selvaggia di Franco Amato, Pietro Ribecca, Giovanni Bono, Accursio Bellitti, e poi ecco c'è uno splendido serpente che viene fuori, mentre c'è una ragazza in vestito da donna delle caverne che parla anche lei della situazione comunale. Andiamo ancora avanti in questa nostra carrellata lunghissima che vi mostra il carnevale di Sciacca. Abbiamo qui un gruppo che è intitolato Lavanda Osiris, e quindi un gruppo di avanspettacolo. Anche qui ci sono dei costumi molto belli, molto ben curati. Lavanda Osiris e i suoi ballerini, mentre la nostra camera continua a mostrarvi le immagini di questo gruppo simpaticissimo che continua a ballare, mentre Wanda Osiris è splendidamente sistemata ovviamente sopra le scale che tradizionalmente scende. Ecco, se la camera segue la Wanda Osiris mentre scende le scale, come vedete, con moltissima classe arriva al microfono e canta, ecco, languidamente, simpatico, molto spiritoso Vito, che ogni anno interpreta questi personaggi eccezionali. Ci vuole molto spirito per un'operazione del genere. E qui abbiamo ancora la banda dei Pinguini. Qui c'è adesso un gruppo che credo sia molto importante, perché è il gruppo Ma dov'è questa crisi? Ed è un gruppo che invece si presenta a bordo di una splendida macchina molto grande di tipo americano, quindi in effetti la crisi non c'è. Insomma, questa crisi c'è o non c'è? Ma penso proprio di no. Ci lamentiamo perché siamo abituati a lamentarci. Grazie. Ecco, insomma, io credo che la crisi a questo punto non ci sia, perché il gruppo si presenta con una macchina favolosa e precede il carro appunto Ma dov'è questa crisi? Ecco ancora un gruppo che è basato sulla politica nazionale e che infatti presenta come figure principali del carro quelle dei più grossi politici nazionali. Ecco, il carro Leorio, lo Scarpuni, con anche qui un riferimento importante all'Italia, alla situazione politica nazionale. E adesso credo che ci stiamo avviando alla conclusione di questa sfilata lunghissima. Questo dovrebbe essere, se non andiamo errati, l'ultimo carro, con i ragazzi che ci offrono una coreografia. Il carro è quello del circo.
Anche qui ci sono dei costumi molto ben curati, come avete visto. Prima l'orchestra, la band, le maggiorette, poi adesso ci sono i clown. Adesso ci sono i giocolieri. I giocolieri, le dame con i piattini cinesi, gli uomini con le palle, i giocolieri con i cerchi. Adesso i cavallini, che già nei giorni scorsi hanno avuto un grande successo di pubblico per la cura. Per la cura con la quale sono stati realizzati questi costumi. Ecco, sono circa 120 gli elementi di questo gruppo e adesso dopo i cavallini ci sono gli equilibristi in bicicletta e poi infine il gruppo. Adesso la camera vi mostra i giocolieri in bicicletta, che hanno delle biciclette stranissime come vedete, con una ruota grande e una ruota piccola, con il manubrio invertito e con i ragazzi che avranno dovuto sudare veramente le proverbiali 7 camicie per imparare a pedalare in biciclette del genere. L'Umun è un circo, dice il carro. Signore e signori, venite, accorrete! Lo spettacolo più bello del mondo vedrete, col suo grande circo, Re Carnevale, lo sguardo e il cuore vi farà scialare. Adesso un gruppo un po' macabro veramente, dove ci sono dei volti spettrali, il dramma della morte, dice il gruppo. Gruppo sa, prova, sa, uno, sa. Provo, gruppo lo show della morte. Ecco, come vedete sono molto ben fatti questi primi piani, anche come coreografie, come movimenti. È un gruppo un po' macabro, ma comunque credo che sia estremamente fantasioso, no? Ecco, perché avete pensato a questa soluzione per il carnevale? Ma noi cerchiamo di... la nostra è una critica sulla... mezzanotte, l'ora dei fantasmi. Ma questa... cerchiamo di criticare il comune e la puzza dice che c'è un po' in tutto il paese. Ecco, ci sono una serie di problemi negativi, dicono loro a Sciacca, e hanno ragione, e quindi li criticano così, facendo suonare le campane a morto. Ecco, annunziano forse il decesso prematuro di questa città, che ormai problemi e guai ne ha vissuti tanti. Con loro che concludono, con questo gruppo che conclude la sfilata di questo carnevale di Sciacca